Presidente Serracchiani, un'altra giornata storica per Venzone a 42 anni dal terremoto. Storica, direi, che attendeva questa comunità da tanto tempo, ma l'intera comunità del Friuli Venezia Giulia. Abbiamo completato l'opera, mancano ancora il posizionamento di alcune statue, però abbiamo realizzato le 12 statue. Come è stato detto da Monsignor Bertossi, non chiamiamole copie, chiamiamole in realtà vere e proprie opere d'arte. Ci hanno spiegato quanto è stata complessa la ricostruzione, la realizzazione di queste opere, che abbiamo collocato almeno nella misura di 5 intanto sulla facciata, hanno ritrovato il loro posto originario e poi stiamo pensando ovviamente anche a come meglio esporre gli originali e alcune delle copie, anche perché credo che ci sia la necessità di trovare un luogo più idoneo che non è ovviamente l'interno del Duomo. È un lavoro importante che però arriva al culmine di un anno importante per Venzone. Il 2017 è stato l'anno nel quale è stato indicato come il borgo più bello d'Italia, sono tantissime le persone che vengono a farci visita, è giusto anche che ci sia uno spazio idoneo per questa ulteriore esposizione. Sovrintendente Azzolini, qui a Venzone si è svolto un lavoro importantissimo ma non si è ancora concluso, diciamo che è soltanto un ponte verso altre opere future. Sì, oggi abbiamo in qualche modo inaugurato la collocazione di parte delle statue di coronamento del Duomo, le cosiddette copie. È stata una scelta legata alla conservazione degli originali che non possono essere più ricollocati. Oggi 7 statue sono pronte, 5 sono state già ricollocate nella sommità, 2 sono presenti all'interno del Duomo. Il progetto complessivo quindi prevede la realizzazione di tutte e 12 le coppie, la loro collocazione, ma il ponte, o meglio il futuro per ciò che riguarda il Duomo di Venzone, è quello di costruire un lapidario che permetta appunto la fruizione, la tutela e la valorizzazione degli originali che, come si diceva prima, non possono essere più riposizionati all'esterno. In più si coglierà l'occasione per valorizzare anche parte delle altre opere, fra quali le mummie, ma anche altri oggetti, altri materiali lapidei che sono già presenti a Venzone e che aspettano giustamente una collocazione per poter essere poi fruiti e valorizzati.